C'è qualcosa che unisce noi che lo abitiamo, da Torino alle Foci. È una malinconia, una lenta e pacifica rassegnazione, un po' blues, che è scandita da questo fiume che inconsapevolmente ci dà atmosfere, stati d'animo che in altre parti dell'Italia e del mondo non esistono. Per chi non lo vive è solamente un fiume. Per noi è qualcosa che ci entra nella pelle, qualcosa che vive con noi e senza che ce ne rendiamo conto ci dà energia, ci domina, ci fa paura, ma allo stesso tempo ci affascina quando si gonfia, ci fa tenerezza quando le secche lo dominano, ci sorprende quando vediamo pesche miracolose e ci spaventa quando le sue acque battono urlando sugli argini. Io ho provato tante volte a descriverlo e ogni volta mi sono fermato ai soliti luoghi comuni, la nebbia, le atmosfere di decadenza e di solitudine. Ma il Po è questo e molto altro. E per raccontarlo ho cercato l'aiuto delle persone che lo vivono. E allora riaffiorano le nostalgie di un tempo passato, per le acque cristalline e le pesche copiose, per i tuffi, i bagni nelle sue acque insolenti e pericolose, per i ricordi della guerra e delle alluvioni, per il far l'amore sugli argini e il trovarsi sulle piarde a parlare del futuro. E sempre si evidenzia il suo stato di sofferenza, l'inquinamento, il pesce che non c'è più e le sue acque che un tempo si bevevano e adesso sono veleno. E sempre di più cresce la convinzione che solo con un ambiente sano l'uomo può ancora avere un futuro, migliorare la qualità della propria vita e tornare a quella gioia di vivere che molti oggi hanno perduto. Se questo grande vecchio riuscirà a guarire, noi guariremo con lui, perché il Po è uno di noi e come noi è triste, indifeso, fragile, ma anche presuntuoso, prepotente e forte.